Allora, saluto a tutti. Sapete, qui ho l'impressione che voi siete sortiti a qua, così, siete, siete sortiti baffacate a qua, perché a qua voglio dire, a qua è una storia di vita universitaria, perché siete tutti impegnati in un'attività culturale, siete ossia monitori di un centro culturale, ossia intervenenti, o avete un'attività, diciamo, amministrativa, mezza amministrativa in un centro culturale, e questa è un affare nuovo, fine, in maniera relativa, perché chi prima non ci si pensava mica nella vita universitaria che ci sia questa funzione culturale. C'era di sicuro, si riconosceva, ma non si pensava mica a dargli un spessore, una realtà, diciamo, così, così in vista, diciamo, e così formalizzata. Allora, boh, se volete facciamo un primo giro così ci presentiamo ognuno. Io mi chiamo Jacopo Dier, sono stato professore qui durante parecchi anni, una trentina d'anni o forse appena di più, e ora sono incaricato di missione creatività, è per questo che bon, mi vedete ora e che ho il piacere di essere con voi. Allora, se volete ci presentiamo. Dunque, io mi chiamo Luca Antone Carlini e sono monitore al Centro Culturale Universitario. Mi chiamo Ioan Morelli e io ho finito i miei studi l'anno scorso e ora lavoro al centro culturale, dunque un lavoro amministrativo e un po' culturale perché sono in contatto anche con i conferenti che vengono qui. Donc, mi chiamo Giacomo Guichard. Donc, je suis aussi moniteur au centre culturel. Et bon, parallèlement, je suis en licence 3 donc, d'histoire-géographie. Je m'appelle Marianaïs Pietrer, je suis en licence 3 de lettres modernes et je suis aussi monitrice au centre culturel universitaire. Mi chiamo Silvia Giansolen, sono in un master 1 di studi corsi in alternanza al Centro Culturale Universitario. Allora, io sono Pasquale Pieri, sono in prima annata di master ricerca in studi corsi e sono di nuovo monitore al centro culturale. Je m'appelle Thomas Bougeot, comme les autres, je suis aussi moniteur et je suis en master 2 d'histoire, recherche. Allora, forse potremmo dire appena chi si gente qui si riunisce, noi siete a vostra origine locale, regionale, di chi luoghi siete, se potete dire ognuno un luogo e poi dopo come avete campato in questo luogo, come avete fatto la vostra formazione e come, per finire, com'è che voi siete giunti in corti e perché vi trovate in corti a qua e forse per finire questa di appena ciò che voi ne pensate in corte parole, di sicuro. Allora, a qua principiamo a guardare. Guarda. Je, je viens d'Ocana, un petit village au-dessus d'Ajaccio, dans la vallée du Prunelli. Que dire? Moi, j'y ai toujours habité. Enfin, presque. J'y suis arrivé. Mes parents s'y sont réinstallés quand j'avais 1 an. Enfance classique au village, si j'ose dire. Une école, et après le collège et le lycée en ville.
Allora, io sono di Ghisoni, ma i miei parenti stanno in Bastia, in Luciano più precisamente, e ho fatto i miei studi qua giù. Io sono di Saigeno, in Pieve di Borustino, come Pasquale ha fatto tutta la muscolarità in Bastia, i miei parenti stanno di noi in Bastia, e ora siamo in corso per gli studi. Alors moi je suis d'un village qui s'appelle Santou-Bétro-d'Itinde, c'est dans le Nez, vers Saint-Florent. Du coup j'ai fait mon école primaire là-bas et après je suis allée à Saint-Florent pour le collège et ensuite à Bastia pour mes études au lycée et aujourd'hui je suis ici. Donc moi, comme Thomas, donc, je viens d'Oka, dans la vallée du Prunel. Donc j'y ai vécu 17 ans. Bon, j'alternais entre Ajaccio et Ocana. Et ensuite, vu que ma mère est continentale, quand mes parents ont divorcé, je suis parti avec elle sur le continent pendant 3 ans. Et donc à la fin du lycée. Et après, donc j'avais qu'une envie, c'était revenir ici. Donc ce recul m'a permis de comprendre que j'avais envie de revenir ici. Donc c'est pour ça que je suis revenu ici à la faculté de Corté en L1 Histoire. E io sono di San Fiorenzo, ho studiato in San Fiorenzo, in Bastia e sono giunto naturalmente in corti all'università e ho anche studiato un anno grazie al programma Erasmus all'Università La Sapienza di Roma. Dunque, io sto in Apriciani, dunque un piccolo paese vicino a Vigo. Ci sono giunto per la scuola primaria, ho fatto la scuola materna in Ajaccio e dopo sono voltato in Ajaccio per un liceo e ora sono qui in corti per gli studi. E ti campi. Appunto, parlando di Avida in corti, di Avida studente in corti, quale è stata la vostra impressione, diciamo? Perché spesso si faceva un paragone, si dice Corti è una piccola città, ne parlavamo prima anche, e quando si pensa a una piccola città, una piccola università con pochi studenti, quando si pensa spesso alla vita universitaria, si pensa a un'università dove ci sono migliaia e migliaia di studenti ed abitanti. Quale sei? Ci avete riflesso, ne avete parlato di Safari Gusti? Vi ispira qualche riflessione o no? Bah, io, d'après sa me, la facoltà di Corti non è mica così giù, non ci vuole mica credere. E bon, di avere che Corti è una piccola città. E infatti, pure manco di che è l'università che fa quasi la popolazione di città, perché siamo 2 o 3 mila, no? Qualcosa così. E bon, quando noi sortiamo a sera e anche un giorno, si vede subito che è una città studiantina. Ci sono assai giovani e poi c'è anche il liceo e il collegio. Dunque penso che è qualcosa che fa di Corti una città abbastanza giovane rispetto a Ajaccio o Bastia. Ecco. E io ho provato 2 università, dunque a più giuga d'Europa, quella di Gorzi, dunque 4.000 studenti, dunque un'università di dimensione umana, dunque siamo quasi in famiglia qui. E ho provato anche la più grande università d'Europa, dunque quella di La Sapienza, dunque ci sono 100.000 studenti, dunque quasi un terzo della popolazione di Agorsia. E, è veramente un'altra storia perché dal punto di vista amministrativo è una bestia che ho mai visto questo in Corsica, perché quando abbiamo un problema amministrativo si può andare a vedere la persona che si occupa di questo
di questa amministrazione e veramente siamo fortunati di avere questa università giuga ma ancora umana. Oui, moi, ce qui me plaît dans Corté, comme tu l'as dit, c'est donc cette dimension humaine. Ça permet d'avoir un lien, que ce soit avec les autres étudiants, que ce soit avec les professeurs ou n'importe quel intervenant, d'avoir une proximité. Moi, ça me convient, ça peut pas convenir à tout le monde, moi, c'est ce qui me plaît. Ensuite, j'étais agréablement surpris en venant ici de plusieurs choses, par exemple la bibliothèque, j'étais agréablement surpris, vraiment un bel espace, on sent qu'il y a une envie de créer quelque chose, de faire quelque chose. Et à côté de ça, bien sûr, une ville étudiante, donc une très bonne ambiance. Je trouve que c'est un bon endroit pour étudier et à la fois s'amuser. Je suis totalement d'accord avec ce qu'il vient de dire. Pardon. Le fait que ce soit une petite ville, ça donne une impression de convivialité parce que même en cours, pour ma part, on n'est pas nombreux dans notre classe, on est 9. Donc, du coup, ça aide à la... C'est comme si c'est pas une famille, donc du coup c'est convivial et la vie cortenaise, la vie étudiante aussi, elle est agréable et comme dit Jacques, on peut concilier les deux, étudier et sortir. Gli stessa fare che per egli, da consento con egli, è a prossimità che fa questa università che è a taia umana e che può essere per me qualcosa di importante perché abbiamo un contatto con gli insegnanti, noi studenti ci conosciamo tutti oggi, poco presso in facoltà di radio, ma di che per me che fa che la nostra università è una bella università, un'università bella, perché chi c'è questa prossimità qui. Penso che hanno detto quasi tutto. Comunque. Allora, di dire che è una piccola università, che c'è poco studente, che siamo obbligati certe volte a chiudere anche certe formazioni, sarebbe di poi sviluppare, ma come a facoltà oggi, la facoltà di Gorti, penso che è meglio per lavorare che certe che possiamo trovare in Nizza e Marsiglia, perché giustamente hanno detto c'è questa prossimità con i professori. Poi, prima avevo il master corso di corso siamo 6, tutti i nostri professori ci conoscono, puoi andare a vedere, puoi andare a parlare anche fuori dei corsi, è più facile per lavorare. Tout a été un peu dit sur ce que je pense de Corté. C'est ça, c'est cet esprit convivial, c'est un peu ce gros village, plus qu'une ville, j'ai l'impression. Que dire d'autre? Ouais, la proximité avec les professeurs, les cours presque particuliers, la proximité avec nos maisons, la famille, les parents, ce qui évite un éloignement. On a quand même une chance. Io per stare non allo stesso terreno e la stessa tematica, di sapere quali sono i rapporti diciamo, tra gente entrante all'università e poi dopo gente che è fuori. Avete aumentato il rapporto con la regione, un rapporto con gli altri paesi. E allora si vede, si fa l'esperienza qui quando si passa parecchi anni. Io mi ricordo un'epoca di riflessione che l'hanno fatto gente che venivano d'università tamante, con parecchie decine di migliaia di studenti e spesso dicevano un affare, qui avete la fortuna di essere vicino a gente. E quello è un affare che spesso ci ha interrogato. Vicino a gente vogliono dire vicino alla società.
perché spesso quando erano così gente che partecipavano, diciamo, a una vita universitaria a Tamanta, sentivano come una frontiera tra la vita universitaria, la vita dell'università e la vita della società. Benedì che non vedevano mica la società che li guardava. E spesso forse in Corsica in particolare, l'università forse gli è sotto, mica l'ispezione, ma sotto lo sguardo sveglio della sua società. Avete rimarcato quante volte che lui c'è un riombo nella società di ciò che si passa all'università o al contrario, nell'altro senso. E questo è un affare che tiene, diciamo, la storia della creazione dell'università, che è stata vissuta in maniera manifesta, sai, dalla società e dunque questo è qualcosa che, quello che bene si ne vede forse più che quello che è qui e che, bon, per ello l'università esiste da sempre. E dunque sul rapporto dialettico tra l'università e la società che la face campare o che la face campare, è un affare che è appena speciale. E poi dopo tutto ciò che avete detto, è vero che un professore che guarda una sala sa quale c'è e quale non c'è. Allora certe volte può portare anche qualche danno, ma più parte del tempo e per diciamo, percorso professionale di formazione c'è proprio un vantaggio e una fortuna. Allora parliamo appena di agricoltura, se volete. C'è una vita culturale all'università fuori dai corsi o in accompagnamento dei corsi, voi che intervenite sul campo culturale, che potete dire di questo? C'è un'animazione, c'è una vita, c'è o no? O poco, assai? Come la vedete? In maniera libera, non siete mica obbligati, forse anche potete dire io ho troppo poco tempo, guardate perché lavoro assai. Mais bon, Didia, c'è un centro culturale universitario, donc vuol dire che serve giustamente a far passare un messaggio culturale. Una precisione per di questa, nata su questa questione e su tema. Tutte le città universitarie non hanno mica un centro culturale come voi l'avete qui, integrato nell'università. Spesso può essere solo una carta, una specie di base cultura, che è dato così per partecipare alla vita, diciamo, culturale della città che porta l'università. Dunque, se questo, se c'è una presenza di per via della storia della città cortinese. E donc attraverso il centro culturale, bon, noi già abbiamo in carica parecchi atelier, donc io per esempio faccio una discussione in lingua gorza, c'è un attello canti gorzi, dunque penso che l'Università di Corsica è un'università assai impegnata nel mondo culturale e dopo si vede anche fuori, per esempio con la Studi Corsi, l'altra volta abbiamo fatto una piccola serata, ti mi rispondi? È una maniera di mettere in ballo di non appena i nostri usi tradizionali. Dopo si vede anche in città parecchi concerti, cose così, qui pezzi di teatro in lingua gorsa,
Dunque penso che abbiamo un luogo di peto ad altri abbastanza sviluppato non a tematica di agricoltura. Yeah, abbiamo un programma culturale assai ricco perché si può andare a concerti, teatro, stand e anche conferenze e vedo da poi a mio primo anno all'università che ci sono sempre novità e innovazioni, un centro culturale pro a noi cose. Silvia parlerà di annualità di quest'anno che è un ciclo nuovo di conferenza, dunque di specialisti di storia. E, ecco. Oui, donc bien évidemment, donc, le centre culturel avec donc qui permet comment dire d'avoir accès à une culture générale, mais aussi donc bien évidemment ici une culture corse qui est une force. Ça, il ne faut pas qu'on l'oublie, une chance aussi d'avoir une différence et justement de pouvoir la préserver. Sinon, donc au niveau de la culture à Corté, j'ai l'impression que ça passe beaucoup. Normal, par le chant, la guitare, c'est que ce soit dans la rue ou bien évidemment à la faculté ou dans les ateliers, beaucoup, donc ça passe beaucoup par le chant corse, la guitare, ça c'est très présent, on le voit beaucoup. Et moi je trouve que c'est une chance, mais enfin, personnellement ça me plaît. Donc je rejoins leur point de vue pour dire que la culture passe le plus, on va dire, par le centre culturel, parce que centre culturel, c'est voilà. Et donc du coup, elle passe par les divers ateliers que le centre culturel présente, où chacun peut trouver sa préférence, on dira. Et après, par rapport des ateliers. Ces ateliers, comme Luc-Antoine a dit, déjà il y a l'atelier en langue corse qui permet justement d'apprendre la langue tout en s'amusant, on dire qu'en étant ludique. Après, Elisa et moi, Elisa qui est l'autre monitrice qui était là tout à l'heure, nous présentons l'atelier d'anglais. Après, donc du coup, comme Jacques a dit, il y a des ateliers de guitare, de chant corse, de gestion du stress. Il y a tout le monde qui veut trouver son bonheur, on dira. Et ensuite, le centre culturel présente des pièces de théâtre, des représentations, donc des concerts et des conférences, même si malheureusement les cours en fait ne permettent pas à tous de venir, et ça je trouve ça extrêmement dommage. E oggi noi sono con Santo Bunelli, l'università che è assai, che è impegnata assai in cultura corsa, in patrimonio, e per arrivare a ciò che ha detto Johan, abbiamo fatto per quest'anno, che è un ciclo di conferenze nuovo, che in due si viene cercatore dappertutto, che è in Italia, in Francia, bene, noi per parlare di cose che li faccio, che in due lavorano, vale a dire il 24 d'ottobre ci è venuto da Bertrand Roussel, che è il direttore dei musei di Terama dei Simiesi in Nizza, e lui ci ha parlato di tutto. Alors, come si può dire in corso, l'hominisation di l'evoluzione di l'ominide, mica per dire l'uomo, perché non è mica l'uomo, ma ha regolato sino a 7 milioni d'anni fa, e ha spiegato tutto questo agli studenti in una maniera chiara, semplice, che ha potuto che gli studenti hanno capito. E insomma, ricordo c'era dopo questa conferenza, c'è stato una tavola ridotta. C'era un dibattito con Frank Leandre, dunque di UDRAC. C'era di noi Pascal Tramogni, che è un archeologo in e c'era Jean Castola, che era un insegnante di noi, l'insegnante di referenza di un master guide conférencier. Hanno parlato di tutte le problematiche, perché dopo a quelle conferenze lo scopo è di poter rimettere, di poter parlare delle problematiche di un periodo in corso di vacce e di ciò che abbiamo fatto.
c'è perché c'era un dibattito dove Frank Leandre ha risposto a parecchie questioni e di noi Pascal Tramone hanno le problematiche di Corsica. Per esempio, abbiamo evocato la tematica del paleolitico in Corsica, che per il momento non si sa se non è mica. Abbiamo parlato della grotta della Coscia di noi e Frank Leandre ha risposto che c'era ricerche che si va. Donc, adesso che è tutto l'anno, in periodi diversi. Donc, a Brussima è Simona Raffanelli che viene, che è conservatrice di un museo di Vetulogna in Italia, che ci ha parlato di un Mediterraneo arcaico. E la stessa affare sarà seguita da un dibattito con altri cercatori di Corsica per poter mettere in risalto tutte le problematiche di periodo in Corsica. Donc, il dibattito l'università è impegnata che la sia in agricoltura con non è mica da tornare tutto ciò che è stato detto, ma l'università è impegnata in agricoltura e noi di noi, perché gli studenti di Vati sono tutti impegnati in agricoltura. Una prima impressione, forse come può avere, è che lui c'è una spiccanza tra ciò che concerne la lingua corsa e la cultura corsa e il resto. È un'idea giusta o falsa? Perché spesso si pensa, da una banda c'è il corso. Non sono mica da consento. Io di dire che, bon, c'ho parecchi ateli che sono veramente nella cultura corso, come l'attelio di Cantone, di Scugione in corso, come hanno detto l'attelio di Ganto. Ma il centro culturale ci permette di noi di vedere altre culture. Abbiamo l'attelio di inglese, per esempio. Parliamone appena il satellite inglese. Chi si va dentro? Perché bon, d'accordo. Ben là, avec Elisa, on a décidé de faire des débats en fait en anglais. On fait 2 petits groupes, on donne un thème et ils ont un petit temps de préparation et après ils débattent sur le sujet donné. Et après, la deuxième partie de l'atelier, ce sont des genres de jeux qui permettent justement de pratiquer la langue de manière plus ludique et voilà. Scusa, ti abbiamo interrotto. Non fa nulla di che poi si spiega veramente su attelio. Dopo per arrivare a ciò che ti ho detto per rapporto al fatto di spiegare la cultura corsa di altre culture, non sono mica da consento. Io ho fatto l'attelio, hanno la VUE, l'attelio che lo faccio quest'anno nel cantone. E il secondo semestre ho due studenti che venivano di parecchi paesi. C'era parecchi Erasmus, uno veniva di Congo, c'era una che era Kabyle, c'era una che era di Rwanda, c'era una che veniva di Francia, quindi c'era veramente tutto il mondo. Cioè mica al contrario di ciò che si dice, a Corsica c'è una cultura veramente a parte. La gente sapranno facilmente alle altre culture. Quindi penso che mischiamo assai anche la nostra cultura. La nostra cultura è so radiche in parecchie altre culture del Mediterraneo. Pour en revenir juste tout à l'heure, ce qui a beaucoup été évoqué, c'est vrai que le centre culturel est toujours sur le front de la culture. C'est sa vocation, c'est sa mission, et il la remplit. Mais il y a aussi, juste pour pas dire toujours les mêmes choses, il y a 1 ou 2 semaines, la semaine dernière, il y avait une conférence, un colloque international organisé avec la CTC, avec l'université sur les fresques en Méditerranée, les fresques murales. Bon, il y a une culture aussi, comment dire, l'université tout entière est concernée. Après, au niveau des ateliers, bon, tout a été dit. Il y a un partage. Je pense que c'est important. Les projets, vous en avez? Io ho inteso parlare prima e forse
secondo uno o l'altro che parlava, si aveva l'impressione forse che la persona era appena chiappa un atelo e basta. Come si faceva se bene eh, tra, diciamo, l'attività e specialità, non so, l'inglese? L'inglese, se quando sei studente inglese si passa tutta la sua vita a lingua e a cultura inglese, quando sei, ci hai detto di no, après il corso, ma quando si faceva un'attività e tutto il potenziale culturale espresso da questa attività o do chi ti ha di qui e là in de parecchie espressioni, come si personalmente voglio dire. Non so, forse Silvia quando la parlava prima ci siamo scordati che la faceva musica, no? Facevi mica per la musica? No? No, l'ha giù abbandonata. No, ci sono così, voglio dire, ho fatto, di nuovo ho fatto i corti questo, quando lei è una piccola unità che si va da un luogo all'altro, da una lingua all'altra, ciò che avete spiegato, finalmente da un'identità all'altra, ma perché chi l'identità è un fenomeno ed è una realtà assai complessa, che non si può mica definisce in maniera unica, include la diversità, forse, no? E forse, non so, avete qualche esperienza da farne parte qui, no? Un contatto con l'altro e dimettiamo. Non so, ho visto l'altro giorno in The Corso Matin, nell'ultima pagina, ho visto che c'era un studente palestinano che aveva fatto tutto un percorso in altro e poi dopo che è venuto qui, che ha imparato, diciamo, la sua tecnica di documentario, di film, e poi dopo, no, mi sono sbagliato o è tipo giorni. Ah, è così? Ne volete parlare di questo? Di su fatto così, di gente che, ciò che avete detto, gente che passano per corti e che ci arrivano, o che lasciano una stampa, no? Avete qualche possibilità? Mica? Ora, sapete, anno, come vi ho detto, c'era un studente che veniva di un concorso e mi ha detto non devi mica bene in corti, devi andare, mi pare, in Parigi. E mi ha detto, quando sono giunto qui, mi sono reso conto che ho domandato ciò che dirà a Corsica. Perché, come mi ha detto, non ha inteso parlare solo in di media. Non è mica sempre una bella view di Corsica. E c'est veramente interessante a cultura, a storia, a lingua. E era veramente contento di essere qui. Ho imparato corso, non parla mica veramente bene, ma parla, si fa capire. E ho capito un affare che in Corsica c'è una diversità, si vede all'università con tutti perché c'era studenti Erasmus, ma è giustamente questa diversità che fa la nostra ricchezza. Allora, Erasmus, ci ne potete parlare appena, quelli che ce ne può parlare. Spiega Yeah. appena ciò che lui è e se voi l'avete vissuta, come l'avete vissuta. Yeah. Erasmus è un bello programma europeo, è veramente una cosa che funziona entre le istituzioni europee. E veramente qualcosa che mi ha cambiato, veramente, perché ho sempre vissuto in Corsica,
ho sempre vissuto in piccoli paesi, dunque San Fiorenzo 1000 abitanti, Corti 6000 abitanti, e mi sono trovato in una città di 3 milioni di abitanti, con una cultura immensa, quasi infinita. E Erasmus mi ha dato questa possibilità di scoprire questa cultura, questa gente, dunque questi romani, anche studenti stranieri o italiani di altre province italiane. E, per me Erasmus deve essere obbligatorio in un cursus universitario. Dunque ogni studente deve andare all'estero, andare in un altro paese europeo per scoprire un'altra cultura, per imparare un'altra lingua, italiano, inglese. Ho imparato. Ho studiato italiano Proviamo un po'. di parlare italiano, sì, va bene. Dunque, ho imparato l'italiano al collegio, al liceo, anche all'università, ma l'ho praticato direttamente quando sono arrivato a Roma, perché l'italiano sono quasi come noi, non amano imparare altre lingue come l'inglese, il francese, dunque si deve parlare la lingua dove arriva. E anche ho visto che a Roma c'è l'italiano, ma c'è un'altra lingua, c'è il romanesco. E ho visto che in Italia non hanno un problema con il bislinguismo, perché in Delhi è naturale di parlare la lingua italiana, dunque la lingua toscana di Dante, ma anche di parlare la lingua di un paese, un napoletano, un romanesco, altre lingue di province. E anche i giovani sono quasi tutti bislingui, almeno la maggiorità di questi giovani. E ho imparato questo rapporto con la lingua in Italia, non hanno messo le due lingue in confronti, è naturale di parlare. Grazie. E guardiamo appena se lui di stessa per l'inglese. Se è possibile, dici due o tre parole, ci spieghi appena quale sue o do rapporto, e il rapporto di gente con quale tu scombatti, ma faccio in inglese. It's very difficult because I have the Corsican in my head. I never been in a country, in an English country, because I don't have the chance to go to Erasmus, because I don't have the time, and my degree don't allow me to go there. It's only Luxembourg and Italia, I think. So it's not an English country, and I learn English in movie, or by watching movie, by reading books, and at school a little. Allora, quando ti hai pigliato un microfono, hai detto mi imbeccia, scusate perché penso al corso. Come si spiega appena questo? Spiega ciò che ti hai voluto dire, perché l'hai detto sottovoce. Ça vient pas directement, comme là vous parlez tous en corse et tout ça, du coup c'est resté dans ma tête le corse et c'est difficile de traduire directement. Je comprends le corse, mais le parler c'est pas
j'y arrive pas tellement, enfin du moins j'ose pas. Et donc du coup là ça venait dans ma tête et voilà. Enfin l'italien je ne comprends pas du coup, désolée, mais le corse voilà. Grazie. Eh beh, boh, mi scuserete, ma ci ho scomodato assai. C'era una settimana che principiava così linda linda e poi dopo abbiamo passato questo momento qui. Io mi piacerebbe che noi potessimo continuare, ogni tanto, mica tutte le settimane, ma ogni tanto va appena Ubuntu di seguizione così, che poi ci rifletti, che poi pensi di noi a qualche sviluppo individuale di tale o tale punto che poi è possuto vede oggi o pigliare coscienza oggi o chi si è ammentato come ho fatto di parlare un'altra lingua e perché è strano a un momento dato di cambiare di ciò che lui diciamo codice abituale che lui sia per una lingua che non conosciamo benissimo, che lui sia per una lingua che è poco conosciuta a noi. Ci sono le rappresentazioni, c'è non solo diciamo, a un livello di pratica e a lingua, ma ciò che si passa nella nostra mente e dunque nella nostra identità individuale sul corpo. La lingua non è mica qualcosa, non è mica solo uno strumento esteriore, è di noi qualcosa che noi integriamo ed è per questo che è spesso difficile a scombattere. In tutti i casi vi ringrazio assai e vi dico a prossima.